Gloria a Dio, benedetto è il nome del Signore. Vogliamo lodare ancora stamattina il nostro Dio, ringraziare Dio per la possibilità che Egli ci dà di venire alla sua presenza. E se noi possiamo alzarci la mattina, offrire la primizia all'Eterno, nulla delle nostre capacità, glorificato sia il nome del Signore. Dico sempre che se uno può recarsi al lavoro, se uno può andare a scuola, diciamo che sono le preoccupazioni, gli impegni della vita, allora l'uomo riesce più facilmente, ma noi non serviamo Dio perché siamo obbligati, ma noi serviamo Dio perché l'amiamo. Allora tante volte può succedere, alleluia, che si fa fatica, ma se tutto ciò è capace che possiamo offrire la primizia all'Eterno, noi corpo di Venigone inferiore e superiore, provincia di Varese, è per grazia di Dio e la misericordia dello Spirito Santo. Amen. Alleluia. Vogliamo accostarci alla parola di Dio nel libro di Esodo, capitolo 2, versetto 23 a 25. Benedetto sia il nome di Dio. Leggiamo la parola dell'Eterno che dice così. Durante quel tempo che fu lungo, il re d'Egitto morì. I figli di Israele gemevano a causa della schiavitù e alzavano delle grida, e le grida che la schiavitù strappava loro salirono a Dio. Dio udì i loro gemiti. Dio si ricordò del suo patto con Abramo, con Isacco e con Giacobbe. Dio vide i figli di Israele e ne ebbe compassione. Fin qui la lettura della parola di Dio. Vogliamo inclinare il nostro capo e pregare. Signore, ti vogliamo ringraziare per la tua parola stamattina. Vieni, Spirito Santo, prendi l'autorità, glorificati, libera le nostre vite, lavaci ancora con tuo sangue, rendi sensibili i nostri cuori davanti alla presenza tua e, Signore, davanti alla tua parola. Vieni e parlaci. Vieni, Signore, perché possiamo conoscere bene la tua parola, ma ogni volta questa parola è un balsamo all'anima nostra. Abbiamo bisogno di te ancora stamattina. Vieni e glorificati, manifesta la tua presenza, la tua potenza, Spirito dell'Eterno. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Gloria a Dio. Onteleshika Vasai, come dicevo, che se noi possiamo alzarci la mattina, perché noi serviamo Dio perché l'amiamo, perché Dio ci piace, Egli ci ha salvato, Egli si è rivelato a noi, amen, alleluia, Egli ci ha chiamato e noi l'abbiamo risposto, l'abbiamo invitato ad entrare nei nostri cuori. Allora serviamo Dio perché l'amiamo, serviamo Dio non perché siamo stressati come correre nel posto di lavoro e di scuola, ma quando noi corriamo nelle braccia dell'Eterno è perché vogliamo amarlo, servirlo, onorarlo. Stamattina la parola che noi mediteremo si trova proprio nel libro di Esodo, capitolo 2, versetto 23 a 25. Dice proprio così la parola dell'Eterno. Durante quel tempo che fu lungo, il re d'Egitto morì, i figli di Israele gemevano a causa della schiavitù e alzavano delle grida, e le grida che la schiavitù strappava loro salirono a Dio. Amen. Noi vediamo che questo re che conosceva Israele al tempo di Giuseppe, la Bibbia dichiara che il re d'Egitto morì. I figli di Israele gemevano a causa della schiavitù. Noi questa storia la conosciamo benissimo. Amen. Che il re che aveva onorato Giuseppe, il re che conosceva Israele, quando Giacobbe e i suoi figli entrarono a vivere in Egitto, perché Dio aveva visitato Giacobbe dicendo di salire, che egli sarà con lui. Alleluia. Questo re d'Egitto che ha visto la gloria del Dio che viveva nel popolo ebraico, morì, dice la scrittura, e subentrò un altro re che non ha conosciuto la grandezza e non sa di questo Dio straordinario. Alleluia. Cominciò a trattare il popolo di Israele come dei schiavi. E la Bibbia continua, il versetto 24, Dio udì i loro gemiti, Dio si ricordò del suo patto con Abramo, con Isacco e con Giacobbe. La Bibbia dice che il loro grido, alleluia, salì, dice la scrittura.
Dio udì i loro gemiti, Dio si ricordò del patto che egli fece con Abramo. Quando Israele per farsi sentire ha dovuto gridare, ma non è un grido qualsiasi, è un grido di dolore, è un grido, dice la scrittura, dice proprio così, di gemiti, un grido di sofferenza, un grido d'aiuto, oh Shikasai, un grido che non ce la faccio più, un grido che Signore se tu non agisci io non ce la faccio più, non posso farcela. Allora stamattina non so, il tuo servizio, il tuo cammino verso il cielo, il tuo cammino sulla via che conduce alla vita, non so cosa stai vivendo, può darsi che il deserto sta durando, può darsi che c'è, oh Shikasai, una prova, le difficoltà, come la schiavitù. Tante volte io dico, è vero che Israele viveva una vita fisicamente di schiavitù, ma anche noi, figli di Dio, Satana cerca di imponerci, Satana cerca di impedirci di servire Dio, Satana cerca, perché disubbidisce alla parola, di impedire che le nostre vite siano completamente piene della benedizione che si trova, alleluia, in Cristo Gesù. Allora stamattina io e te vogliamo gridare, alzare la voce come Israele alzò, oh Shakasai. Non so come Satana ti sta opprimendo, se dico bene l'italiano, non so cosa Satana sta facendo nella tua vita e non vuole lasciare. Stamattina grida nel nome di Gesù, stamattina alza la voce e grida al trono di Dio. La Bibbia dice in Ebrei capitolo 4 versetto 16, postiamoci al trono della grazia affinché di essere soccorso. Allora vogliamo prostrarci al trono della grazia, perché questa porta del trono della grazia c'è stato aperto, perché c'è qualcuno che è morto, qualcuno che ha accettato l'umiliazione, lo sputo, e poi è morto a Golgotha per poter aprire a noi questa porta per entrare e prostrarci al trono di quella grazia. Allora vogliamo gridare attraverso il sangue di Gesù, vogliamo gridare attraverso la croce di Golgotha, vogliamo gridare attraverso il nome di Gesù, vogliamo gridare attraverso la sofferenza di Gesù, vogliamo gridare attraverso l'umiliazione di Gesù, vogliamo gridare al trono del Padre, vogliamo gridare che siamo stanchi, vogliamo gridare che abbiamo bisogno della sua mano potente, che Egli interviene per noi, perché la Bibbia ci insegna che non è Israele che si è liberato da sé, no, non è Israele che si è alzato per uscire dall'Egitto, perché non c'era soltanto una battaglia fisica, ma c'era una battaglia spirituale. La Bibbia dice che Egli fece giustizia ai dei dell'Egitto, e allora l'Eterno, vogliamo gridare che Egli fa ancora giustizia nelle nostre vite contro questi spiriti dei uomini forti che vogliono impedirci di fare appieno la volontà di Dio, questi spiriti delle donne forti che vogliono impedirci a fare la volontà di Dio, questi Goliath che si impongono per impedirci a fare la volontà di Dio. Stamattina io e te, fratello mio, sorella mia, amico mio, amica mia, alziamoci e gridiamo attraverso il sangue di Gesù, attraverso la croce di Golgotha, attraverso l'umiliazione e la sofferenza di Cristo Gesù. Vogliamo gridare al trono della grazia per essere soccorso. Stamattina io sento il bisogno di gridare attraverso il nome di Gesù, di gridare attraverso la sofferenza di Gesù, di gridare attraverso il sangue di Gesù, di gridare attraverso l'altare di Dio e ricordare al Signore di ricordarsi del suo patto che Egli fece con il suo servo Gesù. Di ricordarsi, perché qui c'è più di Abramo, qui c'è più di Isacco, qui c'è più di Giacobbe, qui c'è Cristo Gesù. Noi abbiamo alleanza con l'Eterno, non attraverso Abramo, Isacco e Israele. Noi abbiamo alleanza con l'Eterno attraverso la vita del nostro Dio. Noi abbiamo alleanza con Dio attraverso il sangue di Gesù. Noi non abbiamo alleanza con dei demoni, noi non abbiamo alleanza con dei Goliath, noi non abbiamo alleanza con gli uomini, le donne forti. Noi abbiamo alleanza attraverso la sofferenza, l'umiliazione, il torturo e la morte del nostro Re, Cristo Gesù. Allora vogliamo gridare di essere stanca. Alleluia, dice proprio, Dio udì i loro gemiti, Dio si ricordò del suo patto.
Dio si deve ricordare del suo patto che egli fece, oh Shikasai, col suo servitore Cristo Gesù. La Bibbia dice che i discepoli pregavano e dicevano: Padre, vieni a compiere segni, prodigi e miracoli affinché il tuo servo Cristo Gesù sia glorificato. In Filippesi la Bibbia dice: egli servì l'Eterno, oh, non si è vantato di essere figlio di Dio, di essere Dio, ma egli ha servito l'Eterno come un servo fino alla croce. Allora noi vogliamo ricordare a papà che noi qui abbiamo più che Abramo, che noi qui abbiamo più che Isacco, che noi qui abbiamo più che Giacobbe, e che l'Eterno viene a liberarci, e che l'Eterno viene a farci giustizia, e che l'Eterno manda un esercito di angeli per legare questi demoni, questi spiriti, oh Shikasai, questi uomini forti, queste donne forti, che gli occhi umani non vedono, ma che gli occhi di Dio vedono, che gli occhi dell'Eterno vedono, che gli occhi dell'agnello vedono, e gli occhi di Satana vedono, e che stamattina l'Eterno fa giustizia, come Lui ha fatto giustizia sulla terra dell'Egitto, che l'Eterno fa giustizia onde le Shikasai. Può darsi che i nostri genitori hanno adorato altri dei, può darsi che i nostri genitori hanno adorato Satana, può darsi che i nostri genitori hanno fatto altre scelte, ma noi come Giosuè abbiamo detto che noi la nostra casa servirà l'Eterno. Ma noi stamattina gridiamo attraverso il sangue di Gesù, noi gridiamo attraverso l'illuminazione di Gesù, noi gridiamo attraverso la morte di Cristo Gesù, noi gridiamo attraverso la risurrezione di Gesù, noi gridiamo attraverso il patto che Dio fece con Gesù, che Egli è l'unico mediatore, che Egli è l'unico porta, che Egli è l'unico attraverso il nome che noi possiamo rivolgerci a Abba Padre. La Bibbia dice, alleluia, la Bibbia dice: Dio si ricordò del suo patto che con Abramo, con Isacco e con Giacobbe. Dio vide i figli di Israele e ne ebbe compassione. Stamattina vogliamo alzare la voce come Dio ha avuto compassione di Israele, perché egli si è ricordato del patto che egli fece con Abramo. Egli ha avuto compassione perché egli si è ricordato del patto che egli ha fatto con Isacco. L'Eterno si è ricordato perché egli si è ricordato del patto che ha fatto con Giacobbe. Allora stamattina l'Eterno avrà compassione di me e di te. L'Eterno avrà compassione di tutti coloro, di miei fratelli e sorelle, che sì, conoscono Gesù, che sì, servono Gesù, che vivono una vita di santificazione, che vivono una vita di consacrazione, che servono l'Eterno, che si sforzano a fare la volontà di Dio per la sua misericordia e la sua grazia, ma fisicamente anche spiritualmente stanno vivendo una vita di schiavitù, perché c'è un uomo forte, perché c'è una donna forte, Shikasai, che non è fisica ma è spirituale, che cerca di schiacciarli, che cerca di umiliarli, Shikasai. In Galati capitolo 6 versetto 17 dice: nessuno mi dia più molestia, perché io porto il marchio di Gesù, ma Satana viene e molestia la sposa di Gesù. Stamattina grida affinché l'Eterno, che ha avuto compassione di Israele, abbia compassione della tua vita, abbia compassione della tua famiglia, abbia compassione dei tuoi figli. Anche tu grida, perché è un Dio che è più buono della vita, dice nel Salmo 63 versetto 3. Allora stamattina gridiamo, fratelli e sorelle, gridiamo attraverso il sangue di Gesù, gridiamo attraverso la vita di Gesù, affinché Dio si ricorda del patto che Egli fece con noi attraverso la vita di Cristo Gesù. Anche noi gridiamo. La Bibbia dice che Dio ebbe compassione. Anche noi, Dio avrà compassione di noi. Gesù Cristo di Nazareth disse: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. È la parola che proviene dalla bocca dell'Eterno. Non siamo noi. Questa parola non è umana. Questa parola non è umana. Questa parola è spirito e vita. Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio gioco e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle anime vostre, poiché il mio gioco è dolce e il mio carico è leggero. Cristo dice a tutti coloro che vengono a Lui, onde Shikasai, che sono affaticati e che sono oppressi. Fratelli e sorelle, qualche volta sembra che questa parola è rivolta solo a coloro che non conoscono Gesù. Fratelli e sorelle, ma stamattina voglio predicare su coloro che conoscono Gesù.
ma Satana cerca di opprimerli. Satana sa che servono Dio, Satana sa che sono puri agli occhi di Dio, Satana sa che vivono una vita di santificazione, ma Satana continua a molestarli, Satana continua a molestarli mentalmente, Satana continua a molestarli quando dormono, Satana continua a molestarli. Vogliamo denunciarlo nel nome di Gesù, perché noi nel denunciarlo mettiamo a luce le molestie di Satana. Vogliamo denunciarlo e ricordare al Padre che il patto che Egli fa con noi e non è con Abramo e Isacco, perché noi non siamo il suo popolo, noi siamo i suoi figli, noi siamo i suoi figli, noi non siamo il suo popolo, noi siamo più del popolo, noi siamo i figli attraverso il patto che Egli fece, non con Abramo, Isacco e Israele, ma con Cristo Gesù. Sì, fratelli e sorelle, è così. Vogliamo ricordare a Dio stamattina e gridare un grido d'aiuto, perché Egli non rimane indifferente ai gridi che si alzano. Satana vuole impedirci a servire Dio, anche se fisicamente viviamo una vita di santificazione, di consacrazione, amiamo Dio, offriamo le nostre decime, le nostre offerte, facciamo la volontà di Dio, Dio lo vede, ma spiritualmente Satana ci attacca, spiritualmente Satana ci molesta, spiritualmente Satana ci violenta, spiritualmente Satana attacca i nostri figli. Allora quell'uomo forte, quella donna forte, il Signore deve mandare il suo Spirito Santo per arrestarlo, affinché sia legato e che scende nel luogo aride, affinché il Cristo che è in noi sia glorificato, perché Dio si deve ricordare che il patto che Egli fece con noi è più di Isacco, Abramo e Giacobbe, perché il patto che Egli fece con noi è con la vita di suo figlio, è con il sangue che è stato versato, è con il sangue che è stato versato a Golgota. La Bibbia dice che quando il sole di Gerusalemme ha bevuto di quel sangue, si è resa conto che quel sangue che l'ha creato, si è resa conto che non era un sangue umano, si è resa conto che era un sangue di sopra di ogni sangue. Allora stamattina grida, fratello mio, allora stamattina grida, sorella mia, e dici: Signore, ricordati del tuo patto, come ti sei ricordato di Israele, ma io vengo con il nome di Gesù, io vengo con il sangue di Gesù, io vengo con la sofferenza di Gesù, io vengo con l'altare che tu stesso hai creato e hai fatto. Con le tue mani hai depositato un agnello al di sopra di ogni agnello. Ma Signore, sono stanca di essere molestata, sono stanca di essere violentata, sono stanca, Signore, perché Cristo ha pagato tutto per me. Perché Egli ha detto a Golgota, in Giovanni capitolo 19, versetto 30, ogni cosa è compiuta. Allora le catene di Satana si devono fermare su di me, perché c'è una vita che ha pagato. C'è qualcuno che è morto per me. C'è qualcuno che è sceso nel cuore della terra 72 ore. Oh, Cristo ha pagato affinché io non sia più molestata. Cristo ha pagato affinché io non sia più violentata. Cristo ha pagato affinché la mia casa non sia più molestata. Cristo ha pagato per me. Oh, cielo e terra, aria. Cristo ha pagato davanti a voi. Allora io vi chiamo in testimonianza che l'Eterno mi libera, che l'Eterno libera i miei fratelli e sorelle, che l'Eterno libera ogni forma di schiavitù che non si vede fisicamente, ma che spiritualmente c'è. Stamattina nel nome di Gesù, Padre, ascolta le nostre gridi, come hai sentito il grido di Israele. In Galati, capitolo 6, 17 dice: da ora in poi nessuno mi dia molestia, perché io porto nel mio corpo il marchio di Gesù. Da ora in poi nessuno mi dia molestia. In Galati, perché io porto il marchio di Gesù. E c'è un altro termine che dice: io porto il sigillo di Cristo, io porto il sigillo di Gesù. Come Dio ha fermato la schiavitù che opprimeva il popolo di Israele, anche spiritualmente, perché la Bibbia dice in Efesini che le nostre battaglie non sono contro carne né sangue. Allora c'è una battaglia, sì, che non si vede fisicamente, ma spiritualmente c'è, e Satana ci attacca, Satana ci opprime, Satana ci molestia, Satana ci attacca. A tempo della guerra era così, facevano del male alle donne, legavano gli uomini, li mettevano prigionieri,
gli facevano del male. Quando andate a guardare la guerra, fratelli e sorelle, vedrete tanta violenza. E quella violenza non viene da Dio, viene da Satana. E Satana usa, quando noi siamo in battaglia, Satana usa. E noi siamo in battaglia. La Bibbia dice, Efesini capitolo 6, versetto 12, il nostro combattimento infatti non è contro il sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Riprendo. Il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Questo è Paolo che lo scrive. Quando parla dell'armatura, ci fa capire che oggi noi siamo tuttora in battaglia, ma la battaglia che stiamo adempiendo, se posso usare questo termine, non è contro carne, non è fisicamente, ma è spiritualmente. Allora quando il tuo nemico viene a attaccarti, viene a rubarti, viene a molestarti, viene a attaccare la tua casa, Paolo è lui che ci dice, e dice quello che non vorrei fare, ancora Paolo, è quello che faccio, quello che non voglio fare, è quello che non riesco a fare. E Paolo si rende conto che c'è, possiamo usare questo termine, una battaglia nelle sue membra, e noi lo possiamo testimoniare, fratelli e sorelle. Così è, ma noi stamattina vogliamo gridare, perché Israele non si è liberato da solo. Israele non poteva liberarsi da solo. Non è Davide che ha battuto Goliath, ma è lo Spirito di Dio che ha reso capace Davide di abbattere Goliath. Tutto Israele aveva paura di Goliath. Israele poteva uscire dall'Egitto, ma era una battaglia non fisica, era una battaglia spirituale. E stamattina grida anche tu e ricorda, Abba Padre, che tu non sei popolo, ma tu sei figlio e figlia. Oh Shika, è un altro diritto. Tu sei figlio e figlio, e che l'Eterno deve sentire anche il tuo gemito stamattina nel nome di Cristo Gesù, per il patto che Egli fece con noi attraverso la vita di suo figlio Cristo Gesù. Allora noi gridiamo a quel trono di grazia per essere soccorso stamattina, per essere liberato, affinché le nostre case siano liberate spiritualmente, affinché le nostre famiglie siano liberate spiritualmente, affinché i nostri matrimoni siano liberati spiritualmente, affinché la vita dei nostri figli siano liberati, come l'Eterno si è ricordato per il patto che Egli ha fatto con dei uomini. Egli si deve ricordare del patto che Egli fece con noi, con la vita di suo figlio, e liberare anche noi dai molesti di Satana, dai violi di Satana, e che l'uomo forte, la donna forte, spiritualmente parlando, sia arrestata, affinché Cristo sia glorificato. Noi rifiutiamo, essendo salvato con così grande prezzo, non con argento né oro, ma con la vita di Cristo Gesù. Vogliamo denunciare i molesti di Satana, vogliamo denunciare nella luce, vogliamo denunciare, ricordare il Padre, come Egli si è ricordato del patto di Abramo e i figli di Abramo. Egli deve ricordarsi del patto che Egli fece con noi, un patto più grande, un patto più grande, un patto più grande, attraverso la vita di Cristo Gesù. E che il Signore viene a liberarci, affinché le nostre vite siano liberate, affinché le nostre case siano liberate. Quanti grandi uomini di Dio sono caduti perché c'era un Golia da battere, c'era una donna forte da legare, farla scendere nel luogo arido, c'era un uomo forte da legare spiritualmente parlando, da portare nel luogo arido, affinché noi possiamo servire. Allora vogliamo chiedere all'Eterno di mandare un esercito di angeli, vogliamo dire all'Eterno di ricordarsi del patto che Egli fece con Gesù, oh Shikasai, con noi attraverso la vita di Gesù, e che l'Eterno viene a liberarci, perché anche noi come Israele stamattina alziamo un grido, stamattina noi gridiamo attraverso il sangue di Gesù, attraverso la croce di Golgota, colui che ha preso i nostri peccati e l'ha portato nel suo
suo corpo sul legno della croce, l'ha crocifisso. L'Eterno deve ricordarsi per liberarci dai giganti che combattono le nostre vite, e abbiamo bisogno di Lui per essere liberato, perché Israele non poteva liberarsi di sé. Oh, ci voleva la mano di Dio, perché l'Eterno non ha giustificato e fece vedere la sua potenza solo a Faraone, ma Egli ha giustificato anche i dei che erano adorati sul suolo dell'Egitto. Dobbiamo dire all'Eterno come Giosuè: noi nella nostra casa abbiamo scelto di servire te. Signore, non ti onora che la tua sposa sia molestata, che la tua sposa, Signore, sia umiliata spiritualmente, perché Cristo ha pagato, Cristo ha dato, c'è una vita che è un sangue che è stato versato. La Bibbia dice che il sangue di Abele grida vendetta, ma il sangue di Gesù no. E quel sangue, noi ci laviamo di quel sangue, beviamo di quel sangue e ci cibiamo, spiritualmente parlando, quando ci accostiamo al pane, di quella carne, spiritualmente parlando è biblico. Allora noi dobbiamo vivere, perché Cristo ha pagato per noi e Lui ha detto che ogni cosa è compiuta. Amen, è vero, devo pregare, ma tante volte quanti preghiamo? Abbiamo bisogno che il Signore interviene. Come il Signore si è ricordato, dice, Dio si è ricordato del suo patto. Dio si è ricordato del suo patto. Dio deve ricordarsi stamattina per la sua misericordia del suo patto che Egli fece con noi. Non ricordandosi di Abramo, ricordandosi di Gesù, ricordandosi di Cristo Gesù, ricordandosi di Cristo Gesù. Tante volte abbiamo bisogno che gli uomini ci toccano, che pregano su di noi, ma noi abbiamo un uomo, si chiama Gesù, è Lui stesso che ci tocca e ci libera, è Lui stesso che ci fa giustizia, è a Lui che noi vogliamo gridare, dire: Signore, ricordati di noi, ricordati di noi, ricordati di noi, ricordati di noi. Alleluia. La Bibbia dice in Filippesi capitolo 2, versetto 1 a 18: se dunque v'è qualche incoraggiamento in Cristo, se vi è qualche conforto d'amore, se vi è qualche comunione di spirito, se vi è qualche tenerezza di affetto e qualche compassione, rendete perfetta la mia gioia, avendo un medesimo pensare, un medesimo amore, essendo di un animo solo e di un unico sentimento. Non fate nulla per spirito di parte o per vanagloriosa, ma ciascuno con umiltà stimi gli altri superiori a se stesso, cercando ciascuno non di proprio interesse, ma anche quello degli altri. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma spogliò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nel cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Figlio, che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Alleluia. Noi per poter essere riscattati, noi per poter essere giustificati, Cristo si è umiliato fino alla croce. E per quello la Bibbia dice: perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome
che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio, nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessa che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Alleluia. Per quello noi vogliamo pregare che il Signore si è ricordato, dice la scrittura, del patto che fece con Abramo, e stamattina che l'Eterno si ricorda del patto che egli fece con qualcuno che è più grande di Abramo, è Gesù Cristo. Lei inclina il nostro capo e pregare. Signore, ti vogliamo ringraziare stamattina per la tua parola, e noi vogliamo alzare, Signore, questi gridi, come hai sentito, dice Dio udì i loro gemiti. Stamattina senti i gemiti di miei fratelli, di miei sorelle, senti i gemiti della tua sposa. Padre, ricordati del patto che tu fece con noi attraverso la vita di tuo figlio Cristo Gesù. Vieni a liberarci, papà, dei molesti, dei violi, degli attacchi, Signore, delle oppressioni di Satana. Come hai liberato Israele dalla mano di Faraone, hai fatto giustizia sui dei, oh Signore, che regnavano in Egitto. Vieni, papà, ogni dei che è adorato, e che noi, Signore, individualmente siamo usciti da queste adorazioni e ti abbiamo accettato, Signore, riconosciuto come Dio. Vieni a fare giustizia stamattina. Ricordati del tuo patto fece con tuo servo Gesù, e libera le nostre vite, libera le nostre case, libera i nostri ministeri, libera il nostro matrimonio, Signore, libera i nostri figli, perché noi come Giosuè abbiamo deciso di servire te. Noi come Giosuè, io e la mia casa serviremo l'Eterno, Signore, per il patto che tu feci. Oh Signore, c'è più di Abramo, Isacco e Giacobbe. Qui noi veniamo stamattina con il nome di Gesù. Stamattina veniamo attraverso il sangue di Gesù. Stamattina veniamo attraverso la sofferenza, l'umiliazione di tuo servo Gesù. E ti preghiamo, Padre, ricordati del patto che tu feci con noi. Ricordati attraverso la vita di tuo servo e libera le nostre vite, papà. Rompi queste catene. Signore, fa cadere questi Goliath. Signore, legali. Oh, Shikasai, falli portare nel luogo arido, Signore. In questa mattina libera i tuoi figli. Stamattina, papà, libera la sposa di tuo figlio. Signore, libera le nostre vite. Tu vedi, papà, la battaglia che stiamo menando. Signore, la tua parola lo dice in Efesini capitolo 6. Oh, Shikasai, versetto 12, che il nostro combattimento, papà, non è fisico, è spirituale, papà. E tante volte Satana ci opprime, Satana ci molesta, papà. Oh, Shikasai, stamattina veniamo a denunciare al tuo tribunale e alziamo dei gridi di gemiti, come hai sentito quello di Israele. Stamattina senti, oh, senti su tutta la faccia della terra, papà, oh, come quel grido che hai sentito di Israele. Senti, Signore, vieni a battere Goliath, vieni a battere i giganti, vieni a battere uomini forti, vieni a battere le donne forti, vieni a liberare le nostre vite. Noi gridiamo attraverso il sangue di Gesù, noi gridiamo attraverso il nome di Gesù, noi gridiamo attraverso il sacrificio di Gesù, noi gridiamo, Signore, ricordati, liberaci, papà, libera le nostre vite, perché noi non siamo il tuo popolo, noi siamo i tuoi figli, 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 noi siamo il frutto della sofferenza di tuo figlio. Signore, ricordati di noi, libera le nostre vite, libera le nostre case, libera i nostri ministeri, libera la nostra comunità, libera il nostro paese, libera la nostra nazione. Liberaci, Gesù, liberaci, papà, liberaci, Spirito Santo. Noi gridiamo stamattina, Signore, tu vedi come siamo oppressi, tu vedi, Signore, tu vedi le nostre umiliazioni, tu vedi le nostre sofferenze, tu vedi stamattina, reggi la tua mano, oh Signore, la tua misericordia ancora stamattina prende vita in noi. Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci, Signore, liberaci. Nel nome di Gesù, libera le nostre vite, libera le nostre vite, libera le nostre chiese, libera i tuoi unti, i tuoi servi, libera i nostri matrimoni, Signore, come hai liberato Israele, ricordandoti del tuo patto che tu feci
con Abramo, Isacco e Israele, ma stamattina questo patto, attraverso questi 3 uomini c'è un solo nome e un solo uomo, Gesù. Signore, liberaci e che tutta la gloria sia resa a te, papà, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen.